misterioso e orfico, senza quella meraviglia invisibile che è la musica. Tutto intorno a me va a rotoli e precipita, ma se scocca una nota e nasce una melodia, la mia anima si risveglia, si infiamma e un inno alla gioia risuona nelle vie. Ci sono momenti in cui mi sento invadere da uno spirito musicale fino a vibrare tutto come uno strumento. Ho sempre pensato che rumore e musica fossero due entità distinte e inconciliabili. Ora tutto mi appare sotto una nuova luce. Il suono musicale, nell'atto stesso della percezione, non è mai puro, ma ibrido, compenetrato e fuso, per così dire, al chiasso della realtà. Il mondo non è che un immenso e ininterrotto alveare di vibrazioni, ritmi, modulazioni, contrappunti e timbri di ogni specie. È curioso osservare come ogni giorno la musica si confonde ai rumori delle nostre case, dei nostri corridoi e stanze e utensili, dando vita a uno spazio acustico imprevedibile e caotico. Come in un folle concerto le note dei violini si mescolano ai giri della lavatrice, agli acuti dei soprani duettano col basso continuo del frigorifero, mentre gli accordi pianistici accompagnati dal suono nasale dell'oboe sono sopraffatti dal vortice del frullatore. Continuamente dai buchi delle tapparelle fuggono armonie irregolari e dissonanti. L'infanzia ha il volto di mia madre e a tratti è ancora vivo il profumo della sua presenza. Certe mattine a colazione mi pare di sentire la sua voce naturale, distinta, inconfondibile da ogni altra. Aveva grandi occhi neri attraversati da una luce di serena dolcezza che racchiudevano tutto e anche di più. Molte immagini con gli anni sono impallidite, evaporate. La memoria, si sa, trasforma i ricordi che un po' ci consolano e un po' ci tormentano. Ci illudiamo che il tempo sia reversibile al pari di una pellicola da cinepresa e speriamo sempre che i ricordi negli anni non finiscano in fumo. Piace a tutti credere che il passato, tentato dalla propria friabilità e cedevolezza, non sbocchi in frantumazione e polvere. Mia madre aveva un temperamento affettivo e sensibile. La sera cercava di smaltire la carica di tensione materna che le premeva i fianchi e il petto, lasciandosi affondare nella poltrona col capo un po' insaccato nelle spalle, le braccia nude, bianche, sottilmente venate, appoggiate sulle ginocchia. Senza più voce in gola, nel segreto della sua mente, si astraeva dietro lunghi pensieri. Spesso restava immobile nell'ombra, con le palpebre abbassate per alleviare i forti mal di testa
alle tempie. Nei giorni di temporale, piccolo e fragile come un filo d'erba, rimanevo a letto impaurito. Il cupo rombo dei tuoni metteva addosso un terrore che entrava nelle ossa. Piangevo a lungo, stretto e quasi incollato al cuscino. Lei, sentendomi, si sedeva accanto al letto avvolgendomi con la sua cascata di capelli chiari. Altre volte cantava lunghe filastrocche così belle e commoventi da ubriacarsi di lacrime. A ogni strofa variava l'intensità della voce come in un arcobaleno di suoni, cantava come a 20 anni. Erano storie di fate, incantesimi, di eroici cavalieri, di giorni colmi di sole e pioggia. Averli scordati, che peccato. Dimenticare le cose piacevoli lascia sempre un gusto amaro. Qualche cosa però ricordo, poche strofe isolate, slegate fra loro. Dormi mio piccino, dentro al lettino, domani un mio sole brillerà e nuova luce a tutti noi darà. A questo punto l'onda del ricordo si interrompe, poi la filastrocca continuava. L'aria brilla, è già mattino, sui rami canta il cardellino, il cielo è tutto azzurro, senti del vento il sussurro. E un'altra che diceva più o meno così: gira gira ballerina sulla punta delle dita, bianca come colombina, voli alta sulla vita. Io ascoltavo con un'espressione di imbambolata meraviglia, rapito nel suono di quel canto che lasciava nelle orecchie una sensazione dolce, gli occhi pieni di fantasia e un'idea che mi esultava nella mente: visitare i pianeti lontanissimi, luoghi inesplorati, tentare uno spazio e un tempo irreali. Spesso fuggivo alla noia eccitandomi col pensiero posseduto da un mare di immaginazioni, sfogavo così una rabbiosa voglia di evasione e la mente volava liberamente oltre il muro della realtà. Potevo percorrere distanze astratte, immaginare posti dove tutto cambia, oppure posti dove tutto è lo stesso e mille altre cose ancora. Tuttora penso che sia meglio sognare altri mondi che limitarsi a vivere sulla terra. La domenica si andava in chiesa, tutti insieme, tenendoci per mano. Eravamo una specie di sacra famiglia. Folgorato dalla fede come Saul a cavallo, mio padre in verità non lo è stato mai. Sciolto da ogni certezza assoluta, da ogni rotonda verità, coltivavo la fede incerta, gonfia di dubbi spinosi. All'idea di Dio la sua mente si affollava automaticamente di interrogativi irrisolti e il cuore era anch'esso pieno di domande. Eppure una cosa per lui era assolutamente chiara: il bisogno tutto umano di credere nell'irrazionale, nell'assurdo, oltre il tangibile e l'invisibile, l'esigenza insopprimibile di dare verità ai miracoli, come il Cristo che cammina sulle acque. E se anche Dio non esistesse, l'uomo conserverebbe pur sempre una fede infinita e incorruttibile. L'assurdità di Dio è la prova autentica della fede, è l'evidenza della sua necessità. Dio non ha bisogno di esistere, ripeteva a bassa voce, quasi predicando a se stesso. Mia madre al contrario nutriva la certezza granitica, senza oscillazioni o inclinature, in un'altra vita oltre la vita, mai presa dal sospetto, dall'ossessione del dubbio. Aveva negli occhi una sicurezza lucida, profonda e una serenità superiore. La spiegazione dell'intero universo era in Dio, unica vera realtà. Così ogni cosa terrena, anche la più irrazionale e oscura, diventava logica, nitida, comprensibile. Tutto si teneva con assoluta coerenza. Prima di entrare nel buio della morte e svanire nel più profondo nulla, mi salutò con una leggera carezza sul mento.
Voglio camminare, muovermi, esplorare il ventre della città. Mi sento attirato dalla folla umana come una mosca dalla luce. Le strade nevrotiche del centro sono lunghi fiumi di corpi. La folla ondeggia, si disgrega e riaggrega, rallenta, frena e riparte. Non è facile aprirsi un varco nel muro compatto delle schiene. Mi muovo per linee serpentine. Pensieri ispirano pensieri. Mi addentro in vicoli reconditi e polverosi che sembrano spazi segreti sotto una morsa di urina e muffa, come di birra stantia che dalle narici sale alla testa. Vicoli che riescono in viali luminosi e dritti, pieni di traffico, dove colonne di macchine si prolungano tanto che non se ne vede la fine. Sfrecciano i motorini, zigzaggando fra le auto, agili guizzanti come pesci in un acquario. Il piazzale della stazione ribolle come una pentola, uno spazio babelico di voci, un caos generale, fischi di treni in partenza, coincidenze, soste, vagoni abbandonati su binari morti. Viaggiatori che vanno e vengono frenetici. Due uccellini si rincorrono nell'aria come amanti ingelositi l'uno dell'altro, sfilando nelle loro traiettorie fili elettrici, altre volte eletti a tresmolo per poi fermarsi uno qua, uno là sul terreno e poi riprendono il volo uno dopo l'altro e in un attimo si raggiungono come in una fuga d'amore improvvisa. Cerco nervosamente nella giacca il biglietto di viaggio. Sembra bruciarmi dentro come una ferita. Lo tiro fuori dalla tasca, lo stringo in mano tra il pollice e l'indice. Lo giro, lo rigiro, soppesandolo, scrutandolo, allentando la presa dei pastrelli come a farlo volare via. Non so mai se partire o restare. Cielo opaco, immobile. La città è invasa da una luce pallida. Il tempo è un flusso regolare e lento come un trotto stanco di cavalli. Mi sento come smarrito, inghiottito dal nulla, incatenato a un senso di angoscia vuota, senza oggetto. Pensieri mobili, viaggianti. Esco un po'. Solito bar. Ci sono sempre gli stessi clienti da anni. C'è un posto, un punto isolato della sala. Nessuno fa caso alla mia presenza. La cosa non mi dispiace affatto. È bello rimanere soli in un angolo come una lampada, un attaccapanni, fermi e guardare il mondo intorno che gira frenetico e distratto. Osservare senza essere osservati, spiare gesti, parole, volti e non sentirsi piovere addosso la solita e inevitabile doccia di sguardi curiosi. Ordino da bere. Una musica dal ritmo delicato e malinconico si propaga nell'aria tra le persone e le cose, colmando spazi e silenzi.
tavolino centrale è seduta una vecchia coppia. Bevono del tè. Un peso d'abitudine, una stanca assuefazione alla vita traspare sui loro occhi. Parlano di tutto un tempo. Poi le parole si sono fatte sempre più rare, fino al limite del silenzio. Se ne stanno seduti con le mani incollate al tavolo, a guardarsi fissi per ore, come proiettandosi l'uno nell'altro, senza chiedersi nulla. Sono lì soli, che aspettano la sera. E basta. Certe cose non torneranno più e loro lo sanno, ma non lo ammetteranno mai. Il cameriere dà una spolverata ai tavoli, il bar ora è quasi vuoto e nessuno entra più. Prima o poi spero qualcosa accadrà.